Questo canale nasce con un unico scopo: raccontare la storia, le strategie e le tensioni nascoste che ci hanno portato alla crisi internazionale esplosa nei primi mesi del 2026. Non facciamo cronaca, analizziamo il caos. Il 28 febbraio 2026 la traiettoria della storia globale ha subito una deviazione violenta, non a causa di una singola mossa azzardata, ma per la rottura di un equilibrio precario che il mondo ha dato per scontato per mezzo secolo. Lo Stretto di Hormuz, 39 chilometri di mare che separano la stabilità energetica mondiale dall'abisso. Quando le rotte si sono fermate, l'architettura di sicurezza occidentale ha mostrato le sue prime profonde crepe. Se volete approfondire l'analisi di questi scenari e restare aggiornati sui dossier declassificati di questo canale, vi invito a iscrivervi. Ma per comprendere questo istante di paralisi, dobbiamo riavvolgere l'orologio. Dobbiamo guardare oltre la superficie dell'acqua, oltre le navi e oltre le testate giornalistiche che oggi parlano di una crisi improvvisa. La verità è che non c'è nulla di improvviso in quello che stiamo osservando. La partita di scacchi per il controllo del Golfo Persico non è iniziata oggi, ma affonda le radici in una dottrina strategica concepita decenni fa, quando il mondo era ancora diviso da una cortina di ferro e il combustibile fossile era l'unica vera valuta di scambio internazionale. La geografia è la prigione in cui ogni nazione è costretta a vivere. L'Iran, per la sua stessa conformazione morfologica, è un'inespugnabile fortezza montuosa che domina dall'alto l'intero bacino del Golfo. Gli Stati Uniti, al contrario, dipendono da una proiezione di potenza navale che richiede costantemente il mantenimento di linee di rifornimento aperte. È qui che risiede la simmetria. Washington proietta il potere all'esterno, mentre Teheran lo radica nel controllo del territorio. Ogni chiglia di nave che solca quello stretto è un asset strategico potenziale nelle mani di chi detiene il controllo delle coste rocciose che si affacciano su quel corridoio. Per capire perché siamo arrivati a questo punto critico, dobbiamo analizzare la transizione tra l'era dello Shah e la rivoluzione che ha cambiato i paradigmi regionali. Nel 1979 il mondo ha assistito a un ribaltamento totale dell'ordine di sicurezza che gli Stati Uniti avevano meticolosamente costruito nel quadrante mediorientale. Fino a quel momento l'Iran rappresentava il pilastro fondamentale della strategia americana nel Golfo, un gendarme regionale capace di garantire il flusso indisturbato delle risorse verso i mercati occidentali. Con la caduta di quel sistema di alleanze, gli Stati Uniti si sono trovati costretti a riscrivere interamente il proprio manuale operativo. La crisi degli ostaggi, che ha dominato le pagine dei quotidiani per mesi, non è stata altro che il segnale visibile di una frattura molto più profonda. Una frattura che ha trasformato un alleato privilegiato in un avversario asimmetrico, capace di negare il dominio del mare senza dover ricorrere a una flotta convenzionale, paragonabile a quella della Marina statunitense. Questa è la vera lezione che la storia ci insegna. La tecnologia militare avanza, i radar diventano più precisi, le navi diventano più veloci, ma la morfologia del terreno resta immutata. Le scogliere rocciose dell'Iran restano lì a osservare il traffico marittimo dal punto più stretto del passaggio.
La dottrina di difesa iraniana si è evoluta proprio su questa consapevolezza. Invece di tentare un confronto frontale su una scala di parità che sarebbe stata insostenibile, hanno preferito investire in una strategia di negazione dell'accesso. Piccole unità navali, veloci, droni di sorveglianza e sistemi di difesa costiera mobile hanno sostituito la necessità di una grande marina da guerra. Questo cambiamento di paradigma ha costretto il Pentagono a una revisione strategica che dura tuttora. Ogni volta che una portaerei statunitense entra nel Golfo Persico, si trova in un ambiente tatticamente ostile, dove il vantaggio competitivo non è dato dalla stazza della nave, ma dalla capacità di reagire in pochi secondi a una minaccia che proviene da ogni direzione. L'attuale crisi non può essere compresa se non si integra nel ragionamento questa consapevolezza della fragilità delle linee di rifornimento marittimo. Il Golfo Persico non è solo uno specchio d'acqua, è il centro nevralgico dell'economia mondiale. Gran parte della produzione energetica globale deve transitare attraverso quel collo di bottiglia per raggiungere i mercati asiatici ed europei. Quando il passaggio viene minacciato, non stiamo parlando solo di una questione di sovranità nazionale o di attriti geopolitici tra due potenze rivali. Stiamo parlando di una crisi che tocca direttamente il costo della vita in ogni casa del pianeta. I prezzi dei beni di consumo, il costo dell'energia, il potere d'acquisto dei mercati emergenti, tutto dipende dalla fluidità di quei 39 chilometri. Questa è la vera vulnerabilità del sistema occidentale. È un sistema che si basa sulla globalizzazione e sul libero scambio, ma che si appoggia su un'architettura di sicurezza che può essere paralizzata da un'azione locale mirata. Le tensioni degli ultimi mesi del 2026 non sono esplose in un vuoto politico. Sono il culmine di una pressione che si è accumulata anno dopo anno. Gli accordi di Abramo, che sembravano aver ridisegnato la mappa delle alleanze regionali, hanno invece accelerato la necessità di una risposta da parte di chi si è sentito escluso da questa nuova configurazione. La diplomazia è fallita quando ha smesso di considerare la geografia come il limite invalicabile delle ambizioni nazionali. E ora che le linee rosse sono state superate, ci troviamo di fronte alla necessità di interpretare il prossimo movimento con la freddezza di chi studia una mappa tattica. La storia ci insegna che quando gli equilibri si rompono, non si torna mai allo stato precedente. Si entra in una fase nuova, dove le vecchie regole non valgono più e dove ogni attore è chiamato a ridefinire il proprio perimetro di sicurezza. L'Iran ha dimostrato di avere una capacità di resistenza che pochi analisti avevano previsto. Hanno trasformato le sanzioni economiche in uno stimolo per la produzione interna di tecnologie belliche. Hanno costruito una rete di influenze che si estende molto oltre i confini del proprio territorio nazionale, influenzando le dinamiche di paesi come l'Iraq, la Siria e il Libano. Una strategia che è stata definita l'arco d'influenza e che mira a creare una cintura di sicurezza che protegge il cuore della nazione, isolando al contempo le minacce in una zona di scontro lontana dal centro nevralgico del potere, a Teheran. Questo approccio ha reso la situazione incredibilmente complessa per chiunque intenda intervenire militarmente nella regione. Non c'è un unico fronte da colpire. Non c'è una capitale che possa essere isolata
per ottenere la resa dell'avversario. Il potere è diffuso, è adattabile ed è intrinsecamente pronto a trasformarsi in una guerra di logoramento. E in una guerra di logoramento il tempo non è un alleato di chi cerca una soluzione rapida. La strategia statunitense si è sempre basata sulla proiezione di una forza schiacciante, capace di imporre una soluzione in tempi brevi. Ma contro un avversario che gioca con le regole della simmetria, il vantaggio della tecnologia si annulla nel lungo periodo. Diventa una partita di resistenza, dove la volontà politica conta tanto quanto la capacità di mantenere attivi i sistemi d'arma. Ed è proprio qui che si gioca la partita del 2026. Non è solo una questione di testate o di radar, è una questione di resilienza delle società coinvolte, di quanto le opinioni pubbliche sono disposte ad accettare il costo di un coinvolgimento prolungato, di quanto i mercati possono assorbire l'incertezza. Questi sono i fattori che spesso vengono ignorati dai media tradizionali, che si concentrano solo sulla cronaca dell'evento. Ma sono proprio questi i fattori che decideranno l'esito finale della crisi. La geografia ci dà il quadro, ma la strategia ci dice come muoverci all'interno di questo quadro. E quello che stiamo vedendo ora è un movimento che non ha precedenti nella storia recente di questa regione. Un movimento che mette in discussione la stessa esistenza dell'ordine che abbiamo conosciuto. Siamo entrati in una fase dove la prudenza è diventata una risorsa scarsa, dove ogni mossa viene analizzata per le sue implicazioni di lungo periodo e dove il rischio di errore di calcolo aumenta in modo esponenziale ad ogni ora che passa. La sfida che attende i decision maker nelle prossime settimane non è quella di vincere una battaglia, ma di impedire che il domino inizi a cadere in una sequenza che nessuno potrà più controllare. E la domanda che ci poniamo mentre osserviamo la situazione è se esiste ancora uno spazio per la mediazione o se siamo già andati oltre il punto in cui la diplomazia può ancora avere un peso. La storia non ci fornisce risposte certe, ma ci indica chiaramente i rischi che si corrono quando si sottovalutano le dinamiche locali a favore di visioni geopolitiche semplificate. Ed è proprio per questo che dobbiamo continuare a guardare ai dettagli, alle correnti marine, ai depositi di stoccaggio energetico, alle rotte navali, perché è lì che si nasconde la verità sul futuro della nostra sicurezza. È lì che si decide la stabilità del mondo. E mentre la tensione sale, la nostra unica bussola rimane l'analisi lucida di ciò che sta accadendo sul campo, senza filtri, senza enfasi, e con la consapevolezza che il 2026 verrà ricordato come l'anno in cui abbiamo dovuto riscoprire il valore della stabilità in un mondo che ha dimenticato cosa significa la pace. Non è la fine della storia, ma è certamente la fine di un'era, e noi siamo qui per documentarne il passaggio. Entriamo ora nel cuore tattico e operativo della questione, per comprendere come la geografia sia stata trasformata in un'arma di deterrenza di massa. Lo stretto di Hormuz non è un semplice tratto di mare, ma un vero e proprio imbuto balistico. Per i media generalisti è sufficiente citare la sua ampiezza massima, circa 39 chilometri nel punto più stretto, ma per un analista militare o per il capitano di una superpetroliera della classe Very Large Crude Carrier, la realtà è infinitamente più claustrofobica. A causa della profondità delle acque e della morfologia dei fondali,
la navigazione commerciale internazionale è obbligata a incanalarsi all'interno di due specifiche corsie di transito. Ognuna di queste corsie è larga appena 3 chilometri, separate tra loro da una zona cuscinetto di altri 3 chilometri. Questo significa che il 40% del traffico marittimo globale di petrolio e un terzo del gas naturale liquefatto proveniente dal Qatar devono passare attraverso un corridoio virtuale largo meno della tangenziale di una grande capitale europea. E questo corridoio si trova interamente all'interno del raggio d'azione visivo e balistico della costa iraniana. È in questo spazio angusto che si concretizza la dottrina militare asimmetrica di Teheran, nota nei circoli strategici del Pentagono con l'acronimo di Anti-Access Area Denial, ovvero negazione dell'accesso e interdizione d'area. Quando gli strateghi della Repubblica Islamica si resero conto decenni fa di non poter mai competere in campo aperto contro un gruppo da battaglia di una portaerei statunitense, decisero di cambiare completamente le regole dell'ingaggio. Smisero di investire nella costruzione di grandi fregate vulnerabili e vulnerate dai radar e dirottarono ogni risorsa verso una flotta sciame. La Marina del Corpo delle Guardie della Rivoluzione ha così sviluppato un ecosistema tattico basato sull'iperproliferazione di minacce a basso costo. Parliamo di migliaia di barchini veloci d'attacco, difficilmente tracciabili dai sistemi d'arma convenzionali, armati con missili antinave a corto raggio e razzi non guidati. A questo si aggiunge una rete formidabile di batterie missilistiche costiere mobili, nascoste all'interno del sistema montuoso dei Monti Zagros, che vengono spostate costantemente su rampe lanciatrici celate in tunnel sotterranei scavati nella roccia vulcanica. In una situazione di escalation cinetica come quella divampata a inizio marzo 2026, l'obiettivo di questa architettura militare non è necessariamente quello di ingaggiare uno scontro frontale con i cacciatorpediniere della classe Harley Burke della Marina degli Stati Uniti. L'obiettivo è saturare i loro sistemi difensivi Aegis. Se una nave americana può intercettare contemporaneamente decine di minacce in arrivo, la dottrina dello sciame prevede il lancio simultaneo di un numero di vettori superiore alla capacità di calcolo del radar avversario. Ma la vera asimmetria non risiede solo nella balistica, risiede nel rapporto dei costi. Un missile intercettore americano standard SM-2 ha un costo di svariati milioni di dollari. Viene utilizzato per neutralizzare droni o vettori avversari che spesso costano poche decine di migliaia di dollari. In un conflitto di logoramento prolungato, l'architettura di sicurezza occidentale rischia il collasso logistico ed economico ben prima di quello strutturale. Tuttavia, la vera spada di Damocle che pende sull'economia mondiale non è rappresentata dai missili, ma da uno strumento bellico antico, silenzioso e dal potenziale paralizzante: le mine navali. Si stima che l'arsenale iraniano disponga di migliaia di mine marittime, dalle più vecchie versioni a contatto fino alle moderne mine a influenza magnetica o acustica, capaci di adagiarsi sul fondale e attivarsi solo al passaggio della firma sonora di una specifica classe di navi. Il rilascio di questi assetti nello stretto, o anche solo la dichiarazione credibile di averlo fatto,
genera un effetto a catena immediato e devastante sui mercati globali. Non è necessario affondare fisicamente la flotta commerciale occidentale per chiudere Hormuz. È sufficiente rendere il transito economicamente insostenibile. Nel momento in cui i Lloyd's di Londra e i grandi conglomerati assicurativi marittimi internazionali registrano un rischio concreto di perdita degli scafi, i premi assicurativi per le petroliere subiscono un'impennata esponenziale. I costi di trasporto decuplicano nel giro di poche ore, rendendo antieconomico il carico. Gli armatori semplicemente si rifiutano di far entrare le proprie navi nel Golfo Persico, ordinando ai capitani di gettare l'ancora nel mare Arabico, in attesa di sviluppi. In questo scenario, che è esattamente l'ombra che si allunga sui mercati in queste settimane di crisi, l'effetto domino è inevitabile. Il prezzo del greggio Brent e WTI schizza verso l'alto, con percentuali a doppia cifra. I mercati azionari asiatici ed europei accusano il colpo a causa della loro dipendenza strutturale dalle importazioni energetiche mediorientali e le catene di approvvigionamento industriali iniziano a rallentare. Il paradosso geopolitico del nostro decennio si riassume qui. Una singola portaerei a propulsione nucleare della classe Ford, il più formidabile e costoso strumento di proiezione di potenza mai creato dall'ingegneria umana, si trova a operare in un teatro dove la sua presenza non è sufficiente a garantire la sicurezza di una nave mercantile carica di gas naturale. Gli Stati Uniti possono dominare lo spazio aereo, possono neutralizzare le stazioni radar costiere, ma non possono fisicamente scortare ogni singola petroliera che transita nei 39 chilometri di Hormuz, proteggendola da un attacco a sciame o da una mina sommersa. E l'avversario lo sa perfettamente. La strategia della tensione, applicata in questo quadrante, si basa proprio sulla calibratura millimetrica dell'escalation. Colpire in modo sufficientemente duro da far impennare i costi per l'Occidente, ma mantenendosi appena sotto la soglia, che innescherebbe un'operazione militare su vasta scala per il cambio di regime. Un equilibrio precario che ha retto per decenni, ma che le dinamiche del marzo 2026 hanno definitivamente compromesso, dimostrando come l'interdipendenza economica globale non sia una garanzia di pace, ma la più grande vulnerabilità del sistema occidentale. Se la dimensione tattica e militare ci mostra come lo stretto di Hormuz possa essere fisicamente sigillato attraverso una strategia di negazione dell'accesso, è la dimensione macroeconomica e psicologica a svelarci il vero volto dell'abisso in cui il mondo si è affacciato nel marzo del 2026. L'errore di valutazione più grave che le cancellerie occidentali hanno commesso negli ultimi 2 decenni è stato quello di compartimentare la sicurezza militare separandola dalla stabilità economica globale. Ma in un mondo iperconnesso e dipendente dalle catene di approvvigionamento just in time, un evento cinetico localizzato in un corridoio largo 39 chilometri non rimane confinato al Medio Oriente. Si trasforma istantaneamente in una scossa tellurica che abbatte le fondamenta stesse del capitalismo globale. Per comprendere la magnitudo di questa crisi, dobbiamo spostare l'attenzione dai radar delle navi da guerra ai monitor delle borse valori di Wall Street, Londra e Tokyo. Nel momento esatto in cui il traffico navale si è interrotto e le compagnie assicurative hanno ritirato la copertura per le flotte mercantili,
Il tempo ha smesso di essere una variabile neutrale ed è diventato l'arma non convenzionale più potente a disposizione di Teheran. Nelle democrazie occidentali il tempo politico è dettato dai cicli elettorali, dalle trimestrali di cassa delle multinazionali e dalla tenuta del potere d'acquisto della classe media. Per un sistema statale che invece convive da decenni con un regime di massime sanzioni internazionali, il tempo è semplicemente una condizione di resistenza strutturale. Questa asimmetria psicologica è il vero centro di gravità del conflitto. Quando il flusso di circa 20 milioni di barili di petrolio al giorno viene rimosso improvvisamente dall'equazione energetica globale, non assistiamo a un semplice rincaro del carburante alla pompa. Assistiamo alla paralisi simultanea dei nervi industriali del pianeta. Non dobbiamo dimenticare che attraverso Hormuz non transita soltanto il greggio dell'Arabia Saudita o degli Emirati Arabi Uniti. Da quel collo di bottiglia passa una percentuale vitale del gas naturale liquefatto proveniente dai giacimenti del Qatar. Questo specifico asset strategico è ciò che ha tenuto in piedi l'architettura industriale dell'Unione Europea dopo la recisione dei legami energetici terrestri con la Federazione Russa avvenuta negli anni precedenti. Il blocco del gas qatariota innesca un razionamento energetico immediato nel cuore manifatturiero dell'Europa. Le acciaierie, le fonderie, gli impianti chimici e le fabbriche di fertilizzanti in Germania e nel nord Italia si trovano di fronte a una scelta binaria e letale: sospendere la produzione o affrontare costi operativi che annullano istantaneamente qualsiasi margine di competitività sui mercati internazionali. Ma l'onda d'urto colpisce con la stessa inflessibile durezza anche l'emisfero asiatico. Nazioni ad altissima intensità tecnologica come il Giappone, la Corea del Sud e la stessa Repubblica Popolare Cinese dipendono in modo quasi patologico dalle importazioni energetiche via mare dal Golfo Persico. Senza quel flusso costante, la complessa catena del valore dei semiconduttori, dell'elettronica di consumo e dell'automotive subisce una contrazione drastica. I governi asiatici si trovano costretti ad attingere alle riserve strategiche nazionali, ma queste riserve sono progettate per ammortizzare interruzioni di breve durata, non per sostenere un logoramento a tempo indeterminato. Di fronte a questo scenario di asfissia economica globale, l'amministrazione statunitense si è trovata a gestire il dilemma strategico più complesso dalla fine della Guerra Fredda. La dottrina classica imporrebbe un uso massiccio e risolutivo della forza letale per ripristinare la libertà di navigazione, colpendo le infrastrutture costiere, i centri di comando e le rampe di lancio missilistiche avversarie, per neutralizzare la minaccia alla radice. Tuttavia questa opzione, all'apparenza lineare, nasconde un innesco fatale. Un'operazione cinetica profonda all'interno dei confini territoriali iraniani non verrebbe assorbita passivamente. Innescherebbe l'attivazione immediata e simultanea di tutta la rete di fazioni e milizie regionali che Teheran ha meticolosamente coltivato, armato e addestrato per decenni. Il cosiddetto asse della resistenza si mobiliterebbe dal Libano alla Siria, dall'Iraq allo Yemen, trasformando un'operazione chirurgica di sblocco navale in una conflagrazione regionale incontrollabile. Le basi militari americane sparse nel quadrante mediorientale
Le infrastrutture di desalinizzazione dell'acqua e gli impianti di estrazione dei paesi alleati del Golfo diventerebbero bersagli legittimi di rappresaglie missilistiche a pioggia. Il paradosso della deterrenza americana nel marzo 2026 risiede proprio in questa paralisi analitica. Possedere il potenziale militare per distruggere l'avversario non equivale ad avere il potere politico per farlo, se il costo delle vittime collaterali e dei danni strutturali all'economia propria e degli alleati supera di gran lunga il beneficio tattico della neutralizzazione dell'obiettivo. È una condizione di stallo in cui la nazione tecnologicamente superiore viene tenuta in ostaggio dalla capacità della nazione inferiore di incassare danni e infliggere dolore economico prolungato. L'architettura di sicurezza che gli Stati Uniti avevano tentato di costruire attraverso gli accordi di Abramo si è rivelata insufficiente di fronte a questa dinamica. Quell'impianto diplomatico partiva dal presupposto che l'integrazione economica e tecnologica tra Israele e le monarchie del Golfo potesse creare un fronte di contenimento così solido da marginalizzare Teheran senza dover ricorrere all'opzione militare diretta. Ma la geografia, come abbiamo ampiamente analizzato, non si lascia aggirare dai trattati commerciali. Aver escluso l'attore che detiene il controllo fisico del principale snodo marittimo della regione ha generato una pressione che non poteva che sfogarsi attraverso una rottura violenta dell'ordine precostituito. Questo vuoto di deterrenza non è passato inosservato agli occhi delle altre potenze globali che osservano la scacchiera medio-orientale. A Pechino e a Mosca, l'esitazione e la difficoltà logistica di Washington nel risolvere rapidamente la crisi di Hormuz vengono analizzate con estrema e clinica attenzione. Per la Federazione Russa, un aumento vertiginoso del prezzo degli idrocarburi rappresenta un'iniezione vitale di liquidità e una formidabile leva di pressione politica sull'Europa. Per la Cina, sebbene il blocco energetico sia un danno economico severo nel breve termine, il collasso dell'immagine di onnipotenza navale americana rappresenta un'opportunità strategica irripetibile. Se gli Stati Uniti dimostrano di non essere più in grado di garantire in modo unilaterale la sicurezza delle principali rotte commerciali marittime, l'intero costrutto della Pax americana inizia a sgretolarsi. Le nazioni del sud globale, i paesi non allineati e gli stessi storici alleati del Golfo saranno costretti a cercare nuove garanzie di sicurezza altrove, accelerando la transizione verso un ordine multipolare dove Washington è solo uno dei tanti attori e non più l'arbitro incontrastato. La crisi che stiamo vivendo non è dunque una semplice disputa regionale o un incidente di percorso. È uno stress test sistemico sull'intera architettura istituzionale del pianeta. Le popolazioni occidentali sono chiamate ad affrontare un livello di austerità e di inflazione strutturale che non sperimentavano dagli shock petroliferi degli anni 70. Ma a differenza di allora, la coesione sociale delle democrazie liberali appare oggi profondamente erosa, frammentata da polarizzazioni interne e sfiducia nelle istituzioni. La leadership americana ed europea si trova schiacciata tra l'esigenza di proiettare fermezza sul piano internazionale e l'imperativo di prevenire il collasso del consenso interno a causa dell'impennata del costo della vita. L'avversario lo sa, lo calcola e lo integra nella propria dottrina militare.
La guerra asimmetrica non si vince sul campo di battaglia, si vince spezzando la volontà politica del nemico di continuare il confronto. Ed è in questa estenuante partita a scacchi psicologica che il fattore umano diventa decisivo. L'esito di questa paralisi non dipenderà dal numero di cacciatorpediniere schierati nel mare Arabico o dalla precisione dei sistemi antimissile, ma dalla resilienza intrinseca dei sistemi sociali coinvolti. Chi cederà per primo di fronte alla prospettiva di un impoverimento diffuso? Chi oserà premere il grilletto di un'escalation che nessuno può garantire di saper controllare? L'ombra di Hormuz si proietta molto oltre le coste dell'Iran e dell'Oman. Si estende sui tavoli delle banche centrali, sulle linee di produzione delle mega corporation e sui bilanci delle famiglie di ogni continente. Questo è il volto della geopolitica contemporanea. Un delicatissimo ecosistema dove la mossa disperata di un attore regionale, forte solo del controllo di un lembo di terra rocciosa, può innescare un cortocircuito globale. Abbiamo tracciato la morfologia del potere, abbiamo analizzato la vulnerabilità delle rotte marittime e abbiamo decostruito la paralisi economica e psicologica che blocca la mano delle superpotenze. Il domino è caduto. L'illusione della sicurezza perpetua, garantita dall'egemonia navale, si è infranta contro gli scogli di uno stretto largo 39 chilometri. La vera domanda ora non è dove colpirà la prossima mossa, ma chi oserà farla per primo.